Carissimi amici di Matto Scacco, siamo arrivati alla fine di un lunghissimo calvario che ha visto come protagonisti da una parte Carlsen, Chess.com, Nakamura e compagnia bella contro Niemann. Ebbene sì ragazzi, il caso Carlsen-Niemann si chiude qui. Si chiude qui e se dobbiamo dire in breve, spoilerare chi aveva ragione e chi aveva no, a quanto pare aveva ragione Niemann. In pratica non sono riusciti a trovare in alcun modo segni evidenti di trucchi e sotterfugi per barare all'interno del gioco e quindi Niemann viene reintegrato nei giochi dal vivo, nel gioco online, sulla piattaforma chess.com che l'aveva escluso dal gioco, facendo così chess.com un'assunzione di mea culpa, Carlsen stesso. Ma adesso andiamo a leggere direttamente questo comunicato. Diceva da giugno entrambe le parti hanno negoziato privatamente nel tentativo di risolvere i loro problemi e consentire al mondo degli scacchi di andare avanti senza ulteriori controversie. Chess.com, Carlsen, Hans e Hikaru hanno tutte le proprie opinioni sugli eventi che circondano la controversia e concordano sul fatto che ciascuno dovrebbe essere in grado di parlare apertamente delle proprie opinioni. E intanto è arrivato questo comunicato ufficiale da parte di Chess.com che dice: siamo lieti di annunciare che abbiamo raggiunto un accordo con Hans Niemann per lasciarci alle spalle le nostre divergenze e andare avanti insieme senza ulteriori controversie. Al momento Hans è completamente reintegrato sulla piattaforma chess.com e non vediamo l'ora della sua partecipazione ai nostri eventi. Tra parentesi, livello falsità, livelli massimi. Vorremmo anche riaffermare che sosteniamo i risultati del nostro rapporto pubblico dall'ottobre 2022 riguardante Hans, incluso il fatto che non abbiamo trovato prove determinanti che abbia barato in alcun gioco dal vivo. Ovviamente questo è tradotto in automatico, quindi prendete con le pinze le parole. Tutti noi amiamo gli scacchi e apprezziamo tutti i fan appassionati e membri della comunità che ci permetteranno di fare quello che facciamo, chess.com. Mentre che cosa dice Carlsen? Lo leggiamo qui sotto. Prendo atto e comprendo il rapporto di chess.com, incluso la sua affermazione secondo cui non ci sono prove determinanti che Niemann abbia barato nella sua partita contro me alla Sinquefield Cup. Sono disposto a interpretare, va bene, qui è tradotto male, va bene, quindi Carlsen mostra una certa magnanimità e una voglia di collaborare insieme con Niemann. E infine vediamo le parole di Niemann stesso che dice: sono lieto che la mia causa contro Carlsen e chess.com sia stata risolta in modo reciprocamente accettabile e che sto tornando a giocare su chess.com. Non vedo l'ora di competere contro Carlsen negli scacchi piuttosto che in un tribunale e sono grato ai miei avvocati per aver creduto a me e avermi aiutato a risolvere il caso. Quindi ragazzi, come si dice, il caso è chiuso, è finita questa vicenda. Questo caso aveva, diciamo, diviso gli scacchisti in due parti: i sostenitori di Carlsen da una parte, che erano convinti che Niemann barasse e con tutte le varie prove, poi il fatto che era stato bannato su chess.com, le percentuali di precisioni strane insomma, calderone incredibile. Dall'altro lato c'era Niemann che diceva: io sono innocente, datemi la prova che io posso aver barato in un torneo dal vivo, che era molto difficile. Quindi si è parlato di tutto, di vibratori anali, di tutto si è parlato. Probabilmente tante erano anche fake news, curiosità, anche noi stessi media e canali YouTube che parlavano di questo caso ci siamo aggregati a tutte queste notizie che uscivano fuori. Però da una parte sono felice che la cosa si sia chiusa in questo modo, dall'altra vedo, sono sempre felice, dall'altra vedo un'immagine danneggiata di questo scacchista. Cioè, se è vero che non hanno trovato nulla, tra l'altro la commissione speciale fatta dalla FIDE sta continuando ad indagare nonostante il caso è chiuso, ma ormai possiamo immaginare come andrà a finire, resta il fatto che l'immagine è comunque un po' danneggiata, come quando c'è stato un omicidio
e il primo accusato era il vicino di casa, che lo vedete sempre in TV, sempre in tribunale, nei titoli dei giornali, accusato Tizio e Caio, e poi iniziano a spulciarti tutto. Ah, l'altro giorno ha visto un video di due cani che si accoppiavano, quindi è malato di testa, quindi ti mettono alla gogna pubblica, dopodiché si scopre che sei innocente. Però quello che hanno detto prima su di te non è che viene cancellato così facilmente, no? Quindi questo è un po' la stessa cosa. Quindi spero che non salti fuori innanzitutto nulla dalla commissione speciale della FIDE, che non trovino cose strane, ma se insomma, quanti mesi devi indagare su delle partite scacchistiche, e spero veramente che tutto possa ritornare alla normalità. Sarà interessante, ragazzi, e saremo i primi a parlarne di quando in un torneo qualsiasi ci sarà la sfida Carlsen-Nima. Lì ci sarà da godere, ma veramente da divertirsi veramente, veramente tanto. E guarda, voglio provare a fare un pronostico divertente. Secondo me, conoscendo il tipo che è Carlsen, che in maniera diplomatica ha detto quello che doveva dire, o meglio, gli avvocati gli hanno scritto quello che doveva dire e lui l'ha detto. Ma secondo me, lui cova dentro ancora un po' di astio e qualche dubbio lo cova ancora. E quindi, secondo me, quando si troveranno a giocare loro due, vi dico che secondo me Carlsen cercherà di fare cose strane, aperture strane, proprio per prendersi il gioco di lui. Questo è quello che mi immagino da un personaggio eccentrico come Carlsen. Voi che dite? Fatemelo sapere qui sotto con un commento. Ci aggiorniamo e ci vediamo alla prossima. Ciao!